Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie alle copielle e ai 78 giri, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata all'ex pompiere che incendiò i cuori con il suo canto, Nino Nipote. Antonio Nipote, detto Nino, nasce nel quartiere Vicaria a Napoli il 24 agosto del 1925. Nel 1947, a soli 22 anni, partecipa al concorso Voci Nuove, organizzato dalla ENAL, Ente Nazionale Assistenza Lavoratori, svoltosi al Teatro Tarsia, oggi Teatro Bracco. Il grande tenore Vittorio Parisi, presidente di commissione, riconosce in lui un grande talento e gli consiglia di coltivarlo, di dedicarsi esclusivamente allo studio e di abbandonare il suo lavoro di vigile del fuoco. Dopo aver preso lezioni per qualche anno con il maestro Mino Campanino, inizia a lavorare con Radio Napoli e viene scritturato dall'orchestra di Giuseppe Anepeta, Gino Campese, Luigi Vinci, Luigi Avitabile e Nello Segurini. Nel 1951, con le orchestre di Anepeta e Vinci, effettua le prime incisioni per la casa discografica Cetra. Partecipa inoltre alla Piedigrottissima con 2 canzoni di De Crescenzo Vian, Avocchi Concettina e Fenesta Rosa. Con l'orchestra del maestro Vinci, nel 1953, partecipa al programma Vetrina di Piedigrotta e nello stesso anno alla rivista Poesia e Canzoni. L'anno dopo trionfa la Piedigrotta a Campora con le canzoni Bela Solitaria e Piazzetta Azzurra. Inoltre si fa onore alla Piedigrotta BC cantando Nisciuno di Peppino Russo e Antonio Vian. Nel 1955 partecipa alla Piedigrotta Bideri portando il motivo Onsisto di Vincenzo Emilio e Renato Ruocco. Nello stesso anno prende parte al primo Festival della canzone italiana e napoletana, organizzato dall'Orchestra Anepeta. Negli anni 50 partecipa al Festival di Napoli, con 2 edizioni non molto fortunate. Nel 1954 non entra in finale con la canzone Ch'elle è l'amore e Canta con me. Ci riprova nel 1957, ma ancora una volta non entra in finale. Le canzoni sono Tutto mo parle te e Passeggiatella. Nel 1957 passa alla Vis Radio. Negli anni ha preso parte a diversi programmi di varietà con Alberto Amato, Aldo Tarantino, Tecla Scarano e ha partecipato a numerose tournée in Canada, Svizzera, Russia, Inghilterra e America, dove si esibisce all'Accademia di Musica di Brooklyn, ottenendo sempre molti consensi. Ha effettuato spettacoli nei maggiori teatri italiani. Tra le canzoni da lui interpretate sono da ricordare anche Guaglione Pianino di Mallozzi e Ruocco e A Luciana di Giuseppe e Luigi Cioffi. Nel 1960 decide di ritirarsi a vita privata, abbandonando la scena musicale. Da quel momento si dedica esclusivamente al suo bar tabaccheria a Fuorigrotta, alla moglie Orietta e al figlio Mauro. Muore a Napoli il 4 marzo del 1997. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni!
Mia cara Napoli, mia bella Napoli, sapessi tu a quant'anni sto lontana, a 15 anni sto a Milano, e senta nostalgia per sto paese, e una malinconia mi fa sognare, e mi sonna mare chiara, veco mare margellina, e tu volessi fare una serenata quasi meneghina. C'è da cuore canta sta serenata sta sentì, di là così che cantano la scordata, lontana Napoli, non va a morire, io prego sempre, bella Madonnina, a Margellina, fammi tornare. Io vero che Milano è un gran Milano, ma io voglio morire napolitana. C'è da cuore canta sta serenata, a tutta Napoli da sentire. Mia cara Napoli, mia bella Napoli, io tengo un guaglione bella e sana, però purtroppo è nata a Milano e parla milanese scostumata e non conosce meglio le città. L'ha detta Gennarino, la mia Napoli è importante, e chi mi ha risposto che coraggio, non son che Gennarino, sono Ambrogio. C'è da cuore canta sta serenata sta sentì, di là così che cantano la scordata, lontana Napoli, non va a morire, io prego sempre, bella Madonnina, Margellina, fammi tornare. Io vero che Milano è un gran Milano, ma io voglio morire napolitana. C'è da cuore canta sta serenata, a tutta Napoli da sentire. Io prego sempre, bella Madonnina, a Margellina, fammi tornare. Io vedo che Milano è un gran Milano, ma io voglio morire napolitana. C'è da cuore canta sta serenata, a tutta Napoli da sentire.